E dirle ciò che hai nel cuore Ma qual è il tuo trucco per dirle caro? Un po' di paura Sei un po' di paura Per chi lo spiega una risa A tanti modi per farlo Che trucchi tu sai dirlo Qual è il tuo modo per dirle cara? Io ti amo Deve capire che il più di lei è speciale